magari un tratto, magari se stiamo in fogna. Sono 20 km, però non so se è tutta così. Allora, se continua così è fattibile. Se vediamo che peggiora, rientriamo. La prima in basso. Ah? La prima in basso. Ah, grazie. Che spettacolo. Aggiornamento della situazione. Aiuto! Praticamente ci siamo persi nel bosco di Alcantara perché ho interpretato male l'indicazione del signor Giardina. Grazie, se ci riusciamo fuori da qui le mando una cassetta di Nero Tavola per chi vedrà questo video. Aiuto! Aiutateci, siamo nel parco naturale eolico di Alcantara.